Salve a tutti, bentrovati signori. Per chi non mi conosce ancora, io sono Ciro Cerullo. In questo video ho il piacere di mostrarvi il restauro completo di uno scooter. Dovete sapere che non sono un professionista, per cui tutto quello che si vedrà è puro fai da te e sarà realizzato nel giardino di casa mia. Buona visione a tutti. Ok, allora iniziamo con lo smontaggio logicamente della carenatura dello scooter. Bene, liberato lo scooter da tutta la carenatura, ora inizio con la parte meccanica incominciando a rimuovere il carburatore per farci la giusta manutenzione. Poiché il motore ha percorso quasi 100.000 km, allora rimuovo testata e cilindro per sostituire le fasce elastiche del pistone. Questo che sto rimuovendo è l'albero a camme. Questo pezzo è uno dei due bilancieri. Adesso rimuovo la testata. Poi rimuovo il cilindro. Eccolo qua, il cilindro è stato rimosso. Ora porto tutto questo materiale in un'officina di rettifica e poi logicamente rimonterò tutto. Allora, anche il motorino di avviamento ha bisogno di un po' di attenzione da parte mia, quindi lo rimuovo e ci faccio un po' di manutenzione. È fatto.
La manutenzione è completata, ora riassemblo il motorino di avviamento e logicamente prima di installarlo lo provo anche. Anche la trasmissione è ridotta male, quindi la rimuovo e sostituisco tutto quello che c'è da cambiare. Carissimi amici, in descrizione o se preferite nel mio canale troverete i video tutorial di ogni singolo argomento trattato in questo restauro, come ad esempio la sostituzione del variatore, della frizione, del carburatore, motorino di avviamento, cinghia di trasmissione e molto ma molto altro. Dovete solo cercare il video che vi interessa. In questo momento del restauro lo scooter ha 12 anni di vita, quindi la ruggine ha intaccato anche il telaio e va rimossa. Logicamente il metallo ora va trattato adeguatamente con la vernice antiruggine. Bene signori, ora siamo arrivati alla parte più difficile del progetto. Questi sono i pezzi arrivati dalla rettifica, ora iniziamo il rimontaggio del motore.
Il pezzo che sto installando adesso è il tendi catena della distribuzione. Il motorino di avviamento che mi avete visto manutenzionare prima ora può essere anche installato. Anche il carburatore può essere installato perché già è stato manutenzionato. Questi due ammortizzatori li ho comprati usati ad un costo di solo 20 euro. Ora non mi resta che pitturarli un pochino per rinnovarli a livello estetico. Gli ammortizzatori anteriori hanno bisogno invece di una manutenzione molto più approfondita che vi farò vedere in seguito. Bene signori, è venuto il momento di dedicarmi un pochettino alla parte esterna dello scooter. Tutte le parti in plastica sono state accuratamente lavate e trattate con il fondo isolante bicomponente per ricevere la verniciatura. Ragazzi, vi presento la mia magnifica cabina da spruzzo molto fai da te. Qualcuno probabilmente la troverà molto rudimentale ed arcaica, ma per il mio scopo va più che bene. Per la cronaca, tutto il blocco mi è costato circa 1,50 euro tondi tondi. Sicuramente penserete che la spesa sia stata troppo eccessiva per questa cosa, ma per avere dei buoni risultati ci vogliono anche grandi investimenti. Allora, torniamo al lavoro, scherzi a parte. In questo momento mi sto preparando per spruzzare il fondo isolante bicomponente. Adesso mi preparo a spruzzare la base metallizzata di colore blu. Logicamente dopo ci farò anche 2 mani di smalto lucido trasparente bicomponente. Adesso vernicio tutti i pezzi che vanno colorati con il grigio metallizzato.
È chiaro che è sottinteso che dopo la base grigia dovrò fare anche 2 mani di smalto lucido trasparente bicomponente. Piano piano. Allora signori, come vi ho anticipato prima, agli ammortizzatori anteriori farò una manutenzione un poco più approfondita, sostituendo paraoli, parapolveri ed anche l'olio idraulico. La ruota anteriore porta 3 cuscinetti, anche questi ormai sono rovinati e quindi ora andrò a sostituirli. Questo che sto installando è il disco dei freni della ruota anteriore, sia questo che l'altro della ruota posteriore erano in buono stato, quindi li ho installati direttamente senza farci nulla. Allora signori, siamo quasi alla fine con la parte meccanica. Ora vado ad installare la frizione, eccola qua. Poi vado a installare il variatore, ci faccio una pulita con lo straccio e lo vado a mettere sull'albero motore. Carissimi amici, in descrizione o se preferite nel mio canale troverete i video tutorial di ogni singolo argomento trattato in questo restauro.
come ad esempio la sostituzione del variatore, della frizione, del carburatore, motorino di avviamento, cinghia di trasmissione e molto ma molto altro. Dovete solo cercare il video che vi interessa. Ok signori, la trasmissione è stata installata, adesso vado a installare anche tutta la strumentazione di bordo. Carissimi amici, guardate adesso cosa faccio con un phon sverniciatore. Eccolo qua, per ravvivare le parti in plastica sbiadite dal tempo e dal sole. In effetti, come avrete potuto notare, con l'aria calda prodotto da questo phon effettua una leggera fusione superficiale del primo strato di PVC, ravvivando così di fatto la superficie della plastica. Beh, allora il risultato sembra eccellente, la plastica è praticamente rinnovata. Allora carissimi signori, ora devo lucidare le superfici verniciate e con questa operazione siamo quasi giunti alla fine di questo magnifico restauro. Bene, ora per concludere il lavoro installo l'ultima cosa su questo scooter, che sarebbe il sedile, il quale è stato rinnovato tappezzandolo con la similpelle.
Bene signori, anche questa volta siamo arrivati alla fine. Spero che avete gradito ciò che vi ho mostrato e questo me lo potete dimostrare soltanto mettendo un mi piace a questo video ed iscrivendovi anche al mio canale. Beh, allora ci vediamo alla prossima, vi auguro tante belle cose e vi faccio tanti saluti da Napoli.